Allora, ragazzi, sono i milanisti alla Curva Food. Caricameli. L'ordine è uno solo. Niente prigionieri. Sponi. Come so io? Teribile. Ho ce lato. Er milanese contro i milanesi. Da solo. Mortacci tua e te chi non te lo dice. Mortacci tua. Che faccio un culo. Non mi guardate le mani, guardate le bracci. Se faccio una spromuta del sangue. Teribile. Ammassa che soggetto. Questo è matto, fracico. Già è partita in tacco. A che ando vai? Ma che ci va da solo? Ma che è il matto? Romanari, vada via già. Viva il milan, viva il milan. Viva il milan, viva il milan. Mortacci sua è una spia, d'amu. Viva il milan. Vadovicia. Sono milanista. Sono dei vostri. Ma ragazze, è quello dell'autogrid. Prendiamo. No, no, aspetta, aspetta. Aspetta un momento. La maglia, la maglia. Eccomi qua. Levate la maglia. Hai visto? No, no, no. Ma perché buttare? Ma perché buttare? Mi hanno fatto il tatuaggio? Mi hanno fatto il tatuaggio? Massa grava, no. I romanesi. I milanesi. I poliziesi. Non è mio, me l'hanno dato. Me l'hanno dato. Ma perché me l'hanno dato i rumeni qua? Loro, loro. Sì, se lo volete voi che siete polacchi. O se no, i milanesi, poi i genovesi. Divermi, divermi. Meloni, che dolore è fantastico. One, two, three, four. One, two, three, four.